5, 4, 3, 2, 1, vai! 5, sinistra 4, per destra 4, non tagliarlo, per sinistra 5, al cartello destra 5, non tagliarla, in fila, al vato sinistra 5, non tagliarla, per sinistra tra meno non tagliarla, tra meno non tagliarla, chiude questa qua dove arrivi, per destra 5, al vato sinistra tra meno non tagliarla, per destra 5 non tagliarla, vai con un 100 qua dietro, per attenzione destra 3 più gira, 3 più gira, per sinistra 5, vai con un 50, per sinistra 5, al rail sinistra 4 non tagliarlo, per destra 5 pela, in sinistra 4 pela, non tagliarla, vai per sinistra 4 pela, subito destra 4, attenzione al rail, subito sinistra 5, per destra 5 non tagliarla, vai sinistra 5, subito destra 5 non tagliarla, alla casa destra 5, per attenzione, Shikan entra a sinistra, vai con un 200, vai Ciccio Gas, alle piante sinistra 5 pela, vai per destra 5 pela, per attenzione Shikan entra a sinistra, vai con un 100, al cartello, sinistra 5, in destra 4 non tagliarla, 4 non tagliarla, vai per destra 5 meno pela, per accenno d'osso in sinistra 5 non tagliarla, per destra 5 non tagliarla, vai per destra 5 lunga, non tagliarla, vai con un 100 dietro, al rail, accenno il sinistro, diventa sinistra 3 meno, non tagliarla, apre dopo, allargati, chiudi la dopo, così, per destra 4 non tagliarla, vai per destra 5 pela, allo specchio, sinistra 4 pela, 4 pela, in destra 4 più, in sinistra 3 non tagliarla, 3 non tagliarla, vai con un 50 dietro, al vazzo, destra 5 non tagliare, vai per destra 5 pela chiude, per destra 5, in sinistra 4 non tagliarla, vai con un 50, 4 non tagliarla, vai con un 50 dietro, per destra 5 non tagliare, per accenno sinistro diventa sinistra 4 più, sinistra 4 più, vai per destra 5 meno, non tagliarla, vai per destra 5 lunga, diventa 5 meno, non tagliarla, subito sinistra 5 meno lunga, per attenzione, sbiviata destra, vai, fammela bene ciccio, no, per 2, destra 2, piano, per sinistra 3 non tagliarla, 3 non tagliarla, vai piano, per destra 5 diventa 4 pela, subito sinistra 3 meno, 3 meno, occhio non esagerare, per destra 4, ti sei agitato, per sinistra 5 non tagliarla, al vuoto stacca, per destra 3 non tagliarla, 3 non tagliarla, in sinistra 5, sinistra 3 lungo non tagliarla, tra lungo non tagliarla, vai per destra 4, diventa 4 pela, in sinistra 5 non tagliarla, per sinistra 5 vai con un 200, al vaso destra 4 più, non tagliarla, 4 più non tagliarla, alla casa destra 4 più pela, per destra 5, ai bidoni destra 5 diventa 4 sale, 4 sale, per accenno d'osso, in sinistra 5 pela, sinistra 5 pela, vai tuttogas, per destra 5, vai vai vai, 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 c'è la canchia, rocco, su qui che ho mal la pancia, non riuscivo più, non riuscivo più a darti niente, non riuscivo a darti niente, non riuscivo a darti per attaccato, vai, vai via balò, no, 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 che ne sa me, ho malo stomaco, ti giuro che non riuscivo più, non riuscivo, mi sono mai divertito così tanto, a loо, ah, hai visto mai! Vai la pancia davanti! Sì, però ora javai! No, spugni un parhang, inserisci ein' davantage.